la mia carne è incatenata tu mi vedi signore la mia vita è racchiusa in un breve spazio la mia carne è incatenata nel tempo sono una nullità perduta nell'eterno tenue cosa trafitta dall'infinito signore non lasciarmi commento come ti posso lasciare se sono la tua vita lo spazio la tua carne il tempo l'infinito in cui è trafitta la tua nullità